Oroscopo del giorno, giovedì, 17 ottobre 2024. Ariete. Amore. Oggi potresti sentirti particolarmente emotivo, ascolta il tuo cuore e condividi i tuoi sentimenti. Lavoro. La tua determinazione ti porterà a superare una sfida importante, non arrenderti. Toro. Amore. Le stelle suggeriscono di concederti del tempo per riflettere su cosa desideri davvero in amore. Lavoro. Sarai chiamato a prendere una decisione delicata, fidati della tua esperienza. Gemelli. Amore. Oggi potrebbe esserci una nuova connessione speciale, lasciati sorprendere dall'inaspettato. Lavoro. La tua creatività sarà al massimo, sfrutta questa energia per proporre nuove idee. Cancro. Amore. La comunicazione sarà la chiave per risolvere piccole tensioni con il partner. Lavoro. Un cambiamento nel tuo team richiederà un adattamento rapido, mantieni la calma. Leone. Amore. Oggi la tua energia sarà contagiosa, attirerai facilmente l'attenzione di chi ti interessa. Lavoro. Potresti ricevere un'offerta interessante, valuta bene i pro e i contro prima di accettare. Vergine. Amore. La tua voglia di stabilità sarà apprezzata, crea un ambiente sereno con il partner. Lavoro. Attenzione ai dettagli oggi, una piccola svista potrebbe creare problemi inaspettati. Bilancia. Amore. Un confronto sincero porterà chiarezza nella tua relazione, non avere paura di aprirti. Lavoro. La giornata ti offrirà l'opportunità di consolidare la tua posizione, sfrutta ogni occasione. Scorpione. Amore. La passione dominerà la tua giornata, sorprendi il partner con un gesto fuori dagli schemi. Lavoro. Una decisione coraggiosa potrebbe portarti a nuove strade professionali, fidati del tuo intuito. Sagittario. Amore. Oggi sarai affascinante e carismatico, attirerai nuove persone nella tua vita. Lavoro. Le tue idee innovative verranno apprezzate, ma preparati a difenderle con convinzione. Capricorno. Amore. È il momento di rafforzare il legame con il partner attraverso piccoli gesti di affetto. Lavoro. Oggi potresti affrontare una situazione complessa, ma la tua capacità di analisi ti guiderà verso la soluzione. Acquario. Amore. L'amore potrebbe arrivare da un'angolazione inaspettata, tieni gli occhi aperti. Lavoro. Oggi sarà fondamentale collaborare con il team, unendo le forze raggiungerete grandi risultati. Pesci. Amore. Sarà una giornata romantica, perfetta per esprimere i tuoi sentimenti e vivere momenti intensi. Lavoro. Un progetto che avevi accantonato potrebbe tornare alla ribalta, non sottovalutarlo. Se il video ti è piaciuto, metti mi piace, iscriviti al canale, e condividi sui tuoi social preferiti. Grazie. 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 Grazie.